Per tutti gli italiani che pensano che spaghetti e meatballs siano solo una trovata italo-americana, allora benvenuti nel 51esimo stato della federazione, l'Abruzzo. Qui nasce uno dei pochi piatti davvero italiani che unisce le polpette e la pasta nello stesso piatto. Gli spaghetti alla chitarra con le pallottine. Piccole, succulenti, bocconcini di carne immersi in un sugo ricco, denso, profumato. Una ricetta da sogno per chi ama i primi di carne e per chi ama l'Italia autentica. Per il sugo di carne ci servono una cipolla, una carota, un gambo di sedano e qualche spicchio d'aglio intero. Scaldiamo l'olio extravergine in una casseruola pesante. Facciamo dorare l'aglio e poi lo togliamo. Ora entra in scena la carne. Costine di maiale e manzo per spezzatino, per intenderci. Rosoliamo a fiamma vivace. Il sugo di carne si abbina benissimo con le polpettine. Tuttavia, se preferite un sughetto semplice, veloce e leggero, fate pure, noi non vi multiamo. La carne deve dorarsi, imbrunirsi per creare la giusta profondità di sapore. Quando è ben colorita, aggiungiamo le verdure in pezzi grandi. Le facciamo dorare, sfumiamo con mezzo bicchiere di vino bianco. Facciamo deglassare bene il fondo di cottura, quindi versiamo la passata di pomodoro. Un po' d'acqua, 3 pizzichi di sale, 3 di pepe e lasciamo sobbollire piano piano per almeno 2 ore. 3 ore sarebbe ideale. La carne si sfalderà e il sugo diventerà corposo, ricco, quasi da mangiare con il cucchiaio. Nel frattempo prepariamo le chitarre e le polpettine. Oggi Nicole chiama in aiuto nonna Lulu, maestra di pasta fatta in casa. Il formato classico per questo piatto è lo spaghetto alla chitarra, una pasta fresca all'uovo tagliata con uno strumento che dà allo spaghetto il suo nome. Sul nostro canale trovate il video dedicato. Qui nonna Lulu lavora la pasta alla vecchia maniera. Impasta a mano, lo stende col mattarello e quindi lo passa alla chitarra. Il risultato è una pasta a sezione quadrata di circa 2-3 mm di spessore, con una superficie ruvida che cattura il sugo come nessun'altra. Le nostre belle chitarrine con il sugo con le pallotte. Le chitarre sono pronte. Torniamo ora a Nicole che ci prepara le pallottine. Per le polpettine abbiamo bisogno della mollica di pane imbevuta di latte, carne macinata di manzo, parmigiano reggiano grattugiato, un uovo, sale, pepe nero macinato al momento e una generosa grattata di noce moscata. Le mani sono il miglior utensile per questo lavoro, quindi si impasta. E quando il composto è omogeneo lo avvolgiamo con la pellicola per evitare che si ossidi
e lo mettiamo in frigorifero per farlo maturare per mezz'ora. Si può fare riposare anche tutta la notte affinché i sapori si intensifichino, potendo. È ora di tornare alle nostre polpettine. Queste sono grandi come un'oliva. Immaginate 6 pallottine in un solo cucchiaio, come i tortellini bolognesi DOC, 6 a cucchiaio. Una volta formate le facciamo ruzzolare sulla farina per evitare che si attacchino e per conferirgli quella doratura e croccantezza unica in cottura. In Italia le polpette vengono di solito servite da sole, come antipasto o secondo piatto, e quasi mai sopra la pasta. Allora come hanno fatto gli spaghetti con le polpette al sugo, ovvero gli spaghetti with meatballs, a diventare un simbolo della cucina italiana in un paese come gli Stati Uniti? La teoria più accreditata è che gli immigrati italiani, arrivati in una terra dove la carne era più accessibile e i clienti dei ristoranti si aspettavano un piatto completo con carne e carboidrati insieme, abbiano unito la loro amata pasta con le polpette. Le pallottine sono fatte, il sugo è pronto. Idem per le chitarre, non ci resta che cucinare le chitarre, le polpettine ed unire il tutto. Togliamo le verdure e la carne dal sugo, quelle sono la nostra seconda portata. Guardate la morbidezza di questa carne, si può tagliare anche con un cucchiaio. Intanto lessiamo gli spaghetti alla chitarra, una valida alternativa è lo spaghetto quadrato trafilato al bronzo, con la stessa consistenza ruvida e con la stessa sezione. Certo non è all'uovo. Mentre la pasta cuoce, copriamo il fondo di una padella con dell'olio e ci facciamo saltare dentro tutte le pallottine infarinate. Le lasciamo imbrunire per bene. Quando si formerà una bella crosticina, aggiungiamo metà del sugo di carne e 2 mestoli d'acqua di cottura. E questo è il risultato finale ed il segreto della cremosità di questo piatto. Infine il momento più bello, si impiatta. Ecco il piatto che unisce 2 mondi, la cucina rustica dell'Abruzzo e il sogno americano dell'abbondanza. Le pallottine d'Abruzzo dimostrano che le radici della cucina italiana sono forti, vive e capaci di reinventarsi. Servitele con una grattugiata di parmigiano ed un buon vin rosso, si intende. E non dimenticate di iscrivervi a piatto se non l'avete già fatto e di mettere un like ed un hype.